Io so la tossa Io so la tossa La vitamina C è la mia nemica Buongiorno a tutte le gente e l'omine So la tossa Buongiorno a tutte le donne e le donzelle giovine e anziane So la tossa Se me in possesso devo altre So cavole amare L'aceto gastrico delle triscette di Natale E' mio amico C'ho l'ernia di Natale che ve la fa scoppiare Buona giornata Dalla tossa Ciao sono la vitamina C Faccio bene tante cose sono solo io So tutto io so fare tutto io So bene solo che io E' ancora buona giornata Non è che tante volte avete visto la tossa Eh? La tossa? Sto cercando questa tossa ma Non mi riesci a trovarla stamani Ma se la chiappo Le le do io Ciao Buona giornata Dalla vitamina C Arrivederci